Per Green un po' troppo facile questo canestro Un cesso da Venezia che ora ci prova con Diavara Ottimo canestro per la francese transizione preziosa Sempre un valore aggiunto Mezzo metro a disposizione e appunito Portando di nuovo a più due Varese Diavara contro Rush Ottima soluzione in post basso L'isolamento per Diavara Può riportare sotto Venezia A segno con il primo E come poteva trovare spazi contro i lunghi veneziani Diavara servito nel cuore dell'aria cadendo all'indietro Tiro forzato, tiro fortunato per Cuba Diavara che riporta di scatta qui Dando il più dieci Varese massimo vantaggio in avvio di terzo quarto Reier che deve fare molta attenzione Non far gasare la squadra di casa E ci pensa Diavara ancora una volta A spegnere gli ardori dei suoi ex compagni Dalla sua squadra Mi permette a Cozzo Vitucci di tenere il capitano aereo in panchina riposale Attenzione Marco Nato per Diavara Potenziale gioco da tre punti E se c'era bisogno di una prova Diavara stasera